Ciao a tutti ragazzi sono Luke e benvenuti in questo nuovo episodio di Spore Oggi sono qui in web in grande per annunciarvi prima del video che Ho fatto qualcosa sulle camere spente ragazzi e ne vedrete delle belle In poche parole mi hanno attaccato i verdi e non mi ricordo Allora ho stretto alleanza con i marroni, ok vi ricordate i marroni, quelli in basso A sopra ci sono i verdi e l'azzurro Li ho respinti, mi hanno attaccato, sono riuscito a respingerli Ora sono rimasti in pochini, andremo a definirli ragazzi, proprio a finirli, li faremo a pezzi, ok? C'è un problema, i viola, quelli in basso, mi hanno mandato un dono Ora io in questo video andrò dai viola a cercare di vedere perché mi hanno mandato un dono Magari vogliamo stringere alleanza e saremo alleati con i viola e i marroni Ragazzi mi sto rincolionendo questo gioco, ma è fantastico Prima di cominciare una cosa per i moralisti del cazzo che stanno nei commenti Io sto giocando al massimo livello e Spore, Spore al massimo livello è davvero, veramente, molto, troppo semplice E... difficile Sorry Eccoci in gioco, eccoci in gioco signori telespettatur Eccoci in gioco, ora senza perdere ciance nelle mutande e tempo soprattutto Prendiamo tutti i nostri belli amici e andiamo ad allearci con i viola No, andiamo a combattere gli azzurri perché Avendoli respinti ne sono rimasti pochi Vediamo se riusciamo invece a stringere alleanza Magari avendoli respinti Si sono, come dire, un po' calmati perché mi hanno attaccato in tutti i modi Infatti vi faccio vedere che abbiamo, guardate, la capanna 349 di vita, cacchio Tu No, tu devi venire con noi perché sei qua Ma non posso fare altri cuccioli? Si C'è un altro cucciolo Andiamo Manchi tu, pirletta Manchi proprio tu Abbiamo portato il dono Ottimo, vediamo se lo ricevono o ci attaccano Ricevono il dono Attenzione No, state tutti qua Tutti qui Bravissimi Aspettiamo il capo Andiamo a vedere se Riusciamo Vai Ah, io non ce l'ho quello Ora c'è il flauto Perché guardate Wow Tamburello non ce l'ho Questo non ce l'ho Flauto ce l'ho No, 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 no Otto mi hanno dato Mmm Mmm Teniamoli buoni Teniamoli buoni Andiamo dai viola Andiamo dai viola Che i viola ci hanno portato un bel dono Guardate, sta arrivando un altro Sta arrivando un altro viola Sinceramente Dove andare a vedere Ora cosa viene a rubare O viene a stringere l'amicizia il viola Eccoli qua Ah no, raccolgo uno cibo Raccolgo Ah no, stanno combattendo Stanno picchiando gli animali Non c'è problema Andiamo dai viola A parlare con il loro capo Gli portiamo un bel dono E vediamo se riusciamo a farci gli amici Con i verdi Con i marroni Siamo già alleati Con i verdi Gli ho respinti Io sinceramente Gli azzurri, i verdi Gli attaccherei Sono sincero Allora andiamo a vedere Qua Vai, stanno arrivando Stanno arrivando Stanno arrivando Stanno arrivando Stanno arrivando Ehi Belice Allora Ah, un po' lontanuccio Ecco perché Dai Eccoli qua Che arrivano Vai Dove è il capo? Lì Gli lasciamo il dono Lo raccoglierà Nice Nice No, dove andate? Niente qua Vai Speriamo che abbiano Il flauto ragazzi Perché io ho solo quello Anche se potremmo potenziarci Flauto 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 Tamburello Non ce l'ho Oh, è passata una navicella Guarda, una navicella qua sopra c'è Oh Oh, una navicella Ma che cazzo Niente, sapete che facciamo ragazzi? Andiamo ad acquistare il tamburello Nessun problema Dovremmo avere un po' di tempo a disposizione Io faccio un po' di cibo Farmo un po' Andiamo a impressionare qualche animale Tipo questo Ok Lo impressioniamo Qua E Questo qua ci aiuta a fare il cibo No, magari non il 35 Ma il 44 Che è meglio Vai Qua, qua, venite Veloci, veloci Ci sono gli azzurri qua Oh, ancora Ma che cazzo è? Raga No, no, no No Ma che cazzo Sei fottuto l'animale Oh Ma che vuole? Ma questi li stanno uccidendo tutti No Dai Ma dai Ma non è giusto Facciamo un po' di cibo No No Il mio animale No La vicenda di merda La tribù di villaggio marrone Ti sta offrendo un regalo Clicca sul cesto Uh Sta arrivando a portarmi un regalo Alla cosa marrone Nice Aspettiamo il regalo con ansia Ragazzi vediamo cosa ci porta Magari del cibo Eccolo qua Perché siamo alleati Ideologicamente portano Doni Tanto in tanto Vai Grazie Andiamo a raccogliere cibo È cibo, è cibo, è cibo Eh, finiamo che Farmano lì Anzi Andiamo a raccogliere subito Magari solo tu Dai Voi continuate pure qua Ragazzi mi abbaglia cibo E lo so Scusatemi Chiedo veni e perdona Raccogliamo Vediamo che roba è cibo Vediamo quanto cibo Che palle che si mettono in fila Per poter portare il cibo qua Si bugga ogni tanto Non so per quale motivo Guarda la fila indiana Ehi Bessi Ok Ok sbloccato Dovevelo sbloccato Nice Si fa cibo signori Si fa cibo Sei Oh addirittura Oh tutto completo qua In basso a destra Uh Nove Nove Ottimo Guarda che facciamo ragazzi Bam Andiamo a riparare la baracca Siamo a 349 di danni Dobbiamo portarla a 700 Come era prima Eh Vediamo intanto Se possiamo potenziarci Uh Possiamo mettere cibo e guarigione No Possiamo mettere Maracas Oh Quello che ci manca a noi È quello che ci manca a noi Signori È quello che manca a noi Torniamo dei viola Torniamo dei viola Mamma mia No Ho sbagliato Devo raccogliere i maracas Devo raccogliere i maracas Allora qua a destra Abbiamo tre col flauto Due con le frecce Questi tre Li facciamo prendere I tamburelli I maracas Vai Raccogliate i maracas Aspettiamo che li raccolgano Amico Deve raccogliere i maracas Ah che pirla Così Così E così Voilà Noi maracas in mano Guardateli Guardateli Vai manca l'ultimo E ora li portiamo tutti Dai viola Ragazzi andiamo a conquistare i viola Cioè Andiamo a stringere alleanza con i viola Attenzione le parole Non conquistare Ma stringere alleanza Vai Veloci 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 Eh Mentre attendiamone Allora l'uno e il due L'uno e il due Scusate mi alzo ragazzi Ma ho la tastiera lì in fondo Vai Sì Dobbiamo stringere l'alleanza con voi Dai Sono munito Vai Cosa vuoi Flauto ce l'ho Flauto Flauto Ma che c'è tamburelli Mi fa usare Vai Mara Yes Ora facciamo per la seconda volta Perché così sono amici Ma ora dobbiamo stringere alleanza Vedete Faccina gialla Faccina azzurra Deve diventare Faccina verde Vai Si ricomincia Dai Cosa che c'è Non vuole? Ma non vuole? Perché non vuole? Ok Ok Sta iniziando Vai Iniziata No Era tamburello Ho sbagliato Da Ho sbagliato Uno sbaglio Me lo concedo Me lo concedono Tamburello Io chiamo tamburello Ragazzi lo so che Si chiamano in altro modo Infatti mi daranno nove di voto Nove Nove Ho fatto un errore Cacchio Voglio rifarlo Voglio rifarlo Sì Voglio rifarlo Oh voglio rifarlo Perché è verde? Vai Vai Rifacciamo Yes Facciamo anche noi Come lo faccio? Con il durante Così Mi sa che ho sbagliato Ragazzi Ho perso Per fare il pirlo Ho perso Mi hanno ucciso Io farei il pirlo Da lì Con i Ecco lì Mi hanno distrutto tutto I verdi I verdi Sono stati verdi Guarda che faccio di merda Cazzo Curo Sempronio Figa Cazzo Tette Fai il pirla Mi hanno ucciso Babbeo Cazzo Rido Vado a fare un culo Devo rifarmi tutto Che cazzo Ridi Che cazzo Devo rifare tutto Devo rifare tutto Devo rifare tutto Torno con tutto già fatto Ragazzi Ho deciso una cosa Tengo i due con le lance Che sarebbero Questi due Uno Lo mettiamo qua nell'angolo E l'altro Lo mettiamo qua nell'angolo In modo da separarli Un attimo del gruppo Selezioniamo tutti gli altri E li spostiamo qua Ok Questo va con loro No questo lo lasciamo qua con loro Questi tre li mandiamo a fare cibo Boom Tre a fare cibo E noi invece andiamo a conquistare Viola Subito Subito Ripartiamo alla grande Vai Ragazzi un imprevisto Un imprevisto I miei alleati marroni Hanno attaccato Viola E ora non posso più Allearmi con loro Vabbè attacchiamoli Vaffanculo Guerra e Viola Guerra e Viola Attenzione Cambio di programma Guerra e Viola Cacchio Io ho lasciato a casa la gente Aia Marroni del cacchio Hanno fatto un danno Raga Hanno fatto un danno i marroni Porca loggia Porca loggia Abbattiamo il capo Abbattiamo subito il capo Nice È morto il capo loro È morto il loro capo Bastardi Hanno attaccato Ragazzi I marroni Hanno dichiarato guerra E mi hanno lasciato una merda Era solo Mi è morto il capo me Ma sto morendo Sto morendo Mi sono morti tutti Mi sono morti tutti A me Morti tutti E ma chi fa il capo Ma chi fa il capo Marichelle Cosa vuole questa Che mi sta rubando questa Ma chi mi sta rubando Dovrei fare tutte le uova Raga Mi stanno attaccando i Viola In base ragazzi Io non ci voglio Oh minato il re Minato il capo Minato il capo Perché da un totto di tempo Ragazzi uno di loro Diventa ancora il capo Avete capito Ok Dobbiamo scacciarli Dai c'ho ancora i cuccioli Io porca loggia Ce li ho ancora i cuccioli Però non cibo Abbastanza per fare altri cuccioli Però li stiamo mantenendo Gli stiamo mantenendo Signori Mi hanno bussato la porta La creatura Gli azzurri vogliono stringere Alleanza Mo Mo Dovete cagare il cacchio Sono in combattimento Mi stavano distruggendo Il coso delle lance Devo sistemarlo Ora Battiamo i Viola Vai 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 porca loggia Vai Colicia 33 ancora Oh un regalo Vai difendete Difendetemi cacchio Sì vabbè Tu tu Vai i marroni Che mi difendono Signori Mamma mia Mamma mia Ora andrei dai Viola Cacchio Ora andrei dai Viola Sì ci vado Ci vado cacchio È guerra È guerra Raccogliamo il cibo E' guerra contro i Viola Signori Guerra contro i Viola Dai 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 Mettiamo il cibo a posto Altri cuccioli E' guerra Viola di merda Di merda No i veri azzurri Gli azzurri Dai Dove sono i marroni Mi serve aiuto Porca loggia Tu Raccogli il cibo Raccogli il cibo Bravo Mentre loro combattono Tu raccogli il cibo Sì pure i verdi Ma che è Oh Vabbè Ciao Ciao Però se li respingiamo Ragazzi è un gg Sì Il doni ci portano Viene a combattere Beh usce Dai 290 la casetta Gli stiamo respingendo Credo eh Gli stiamo respingendo 108 di vita Dovremmo farcela Dai Dai Stanno piccando il fuoco Non mi hanno distrutto Il codo Del Dei maracas Dai Mi stanno battendo la casa Però sembra Li stiamo respingendo eh Così sembra Signori Così sembra Signori eh Li stiamo respingendo Ho sbaglio Oh mio dio Gli stiamo respingendo Guarda che scappa Guarda che scappa Questo Questo 100 di vita La capanna 100 di vita La capanna Forza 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 80 60 50 Mamma mia No Dai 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 29 Uccidiamolo 20 di vita Noi raga Dai raga 11 di vita L'ultimo 2 di vita 2 di vita Ripariamo Siamo rimasti Con 2 di vita Siamo rimasti Con 2 di vita Nella capanna Uccidiamo questo E sistemiamo la capanna Guardate che la stiamo sistemando Guardate come va veloce Come sale veloce Mamma mia Ragazzi Io faccio arrivare A 700 la capanna Ci vediamo In un prossimo video Ve lo carico verso le 19 18 17 20 Alle 20 e 22 Ciao Ciao